Ma cos'hai? Cos'hai nelle unghie? Cos'hai messo? Cos'hai? Lo smalto. Lo smalto, non va bene? Lo sai che non va bene che sei piccolina lo smalto? Non c'è che va bene. No papà, sei piccolina. Non sono piccolina, sono brava. Sei brava? Ok, questo è da vedere se sei brava. Però lo smalto, sei ancora piccolina per mettere lo smalto. Non sono piccolina, sono grande e io sono brava. Ok, sei brava, però lo smalto si mette quando sei più grande. Ok, adesso non va bene papà. A papà non piace lo smalto. No? No, perché sei piccolina ancora. Non sono piccolina, sono grande e sono brava. Va bene, sei brava, ok, però lo smalto per adesso non va bene. A papà non piace. Sì che ti piace. No papà. No? Non mi piace papà. Da bene, fai quello che vuoi.